Tutti e benvenuti a Hablemos de Calcio, ma soprattutto benvenuti a questo primo editoriale dedicato alla Serie A, appuntamento che cercherò di tenere con regolarità dopo ogni fine turno. Se l'idea vi piace fatemelo sapere con un like al video e naturalmente iscrivetevi al canale. Non sono mancate le sorprese, ma soprattutto le emozioni in questo inizio di campionato. Sono arrivate conferme importanti, in primis il Napoli di Victor Osimhen che nonostante lo svantaggio iniziale ha tenuto in mano le redini del gioco e vinto con ampio merito contro il Frosinone. Ma non voglio dare troppo spazio ai partenopei in quanto ho già dedicato loro un intero video. Nella prima giornata di campionato buona parte delle big hanno vinto come da pronostico. A San Siro si è vista una buona Inter che ha sicuramente meritato la vittoria, ma niente di eccezionale. Voglio soffermarmi sulla Juventus che ha vinto 3-0 con l'Udinese perché potrebbe essere una mina vagante. Assolutamente non considero i bianconeri possibili vincitori del campionato, ma voglio ricordare a tutti che senza la penalizzazione l'anno scorso la squadra di Allegri si sarebbe classificata in Champions League con 72 punti. Il Milan sarebbe rimasto fuori. La Juventus quest'anno non ha coppe, l'estromissione dalla Conference League è stato un bene non solo perché non si sprecheranno energie per una competizione che in termini economici porta ben poco, ma anche perché durante la settimana Allegri potrà lavorare in tutta tranquillità pensando soltanto al campionato. Chi deve preoccuparsi della Juventus? Probabilmente non il Milan che pur affidandosi in attacco all'Evergreen Giroud in gol contro il Bologna ha sicuramente rafforzato la squadra rispetto alla passata stagione. Reinders, Pulisic, Okafor e Chukwueze sono ottimi calciatori, giusto per fare qualche nome. Allora chi più di tutti deve temere la Juventus? Sicuramente l'Inter, nonostante i bookmakers la danno favorita per vincere lo scudetto, voi non fateci caso, è tutta una questione legata ai flussi delle scommesse in Asia che determinano le quote, flussi di scommesse che condizionate dalla finale di Champions League. In Asia gli scommettitori sanno ben poco del campionato italiano. Ci sono poi le romane che hanno iniziato male. La Roma come al solito non ha entusiasmato per il gioco fatto vedere in campo. Un pareggio in casa con la Salernitana è indubbiamente un risultato negativo. Si è visto sicuramente una Roma migliore dopo le sostituzioni. Buono l'esordio di Aurar, merita di essere citato Belotti che ha avuto 3 palloni giocabili ed ha fatto 3 gol anche se uno è stato annullato per fuorigioco. I complimenti vanno sicuramente fatti a Candreva che è l'uomo simbolo della Salernitana. La Lazio ha perso a Lecce, la sconfitta è arrivata clamorosamente nel giro di 2 minuti. Mi aspettavo qualcosa in più da Kamada, ma il giapponese alla sua prima partita è sembrato in difficoltà tanto da dover ricorrere a qualche fallo di troppo. Per oggi è tutto, fatemi sapere se le vostre opinioni e impressioni su questa prima giornata di campionato lasciando un commento. Vi rinnovo l'invito ad iscrivervi al canale e noi ci vediamo la prossima volta, ciao!